Frace di fuoco di accampamento appena spento Piscio di tigre tenuto almeno una notte al vento Sette capelli di sette uomini raccolti all'alba sopra un cuscino Un pezzo della corteccia dell'albero dove giocavi a nascondino Una moneta di un paese lontano che il nome non sappia pronunciare Quattro granelli di terra rossa raccolti nell'Africa equatoriale Cuoio tagliato dalla cintura di un prete pieno di tormenti Soffio di donna bellissima, coi piedi stanchi e il mal di denti Cinque fili di barba bianca di un vecchio albar con gli amici di una vita Un frammento di specchio del bagno della stazione da dove è partita La polvere che si deposita dentro all'orlo dei tuoi jeans più amati E l'acqua della pozzanghera del posto dove vi siete incontrati È un antidolorifico magnifico Tritare, mescolare, sbattere Tritare, mescolare, sbattere Tre gocce di sputo di donna incinta di un uomo che non la ama Una piuma del collo di un pappagallo chiuso nello zoo di Roma Un centimetro quadrato del giornale uscito per il tuo decimo compleanno Un pezzetto di...